Il figlio è il nostro re Il figlio è il nostro re Pasqua, Pasqua, Zaccarino Un figlio di Riccardo Non ho ferretto, scusate Pasqua, un figlio di Riccardo Chi ha dato la licenza di io? Pasqua, guarda il cuore! Guarda il cuore di me quando ero un aggione che aveva un pallone Alla settimana, io mi sono fatta prega Bello Pasqua Siamo fatta che non so fare più A questo pezzo mi figlio Come era un po' No, siamo uguali No, qui, come c'è il pallone e te Non so, me ne so Non so, io ne so Non so, io non so Per me Cos'è il pezzo di mi? E' un pezzo di pezzo Bello Non è possibile che il pezzo di pezzo Non ne so Adesso mi ricorda Do Peppino Sì Io dovevo riconosciuto, ho messo che vedete la schiavole? Sa chi la devo carcere? E' la fettura? E' la fetta? Se va bene, si va a boccalare, assente... Ne fa colpa la terra? Non è il morto, si lo spessi male, si si, lo spessi male, si sguida la persona del canto. Si è che andavamo sempre alla cazzurra. Faccia la parire se bene un pezzo, non è il pezzo che vuole fare una niente pezzo. Quando è bello. Beh, bene bene. Su mi fa un piacere veramente. Ce la mi servono. Padre stanno studendo voi. Che stai, pellegrinaccio? Si. Sì, tu aveva dici arroba, Raffaele che vi chiami, devo raggiungere il gruppo. Ciao. Ciao Pasquale. Quando è il costo? Auguri. Grazie. Tante bui Pasquale. Stai caldo, sì. Ho trovato un amico di infanzia. Errore maledetto. Arrivo. Che cazzo lo conosce?